Signore, grazie per gli occhi che ci consentono di vedere le meraviglie del creato ed operare in base ai doni che ci hai dato. Signore, grazie per l'udito con il quale possiamo ascoltare parole, suoni, musica. Signore, grazie per il tatto con il quale comunichiamo con gli altri e con la materia e la possiamo trasformare con il lavoro. Signore, grazie per la parola che ci consente di esprimere ciò che in noi sentiamo. Signore, grazie per l'olfatto che ci fa gustare i profumi della primavera e gli odori della vita. Signore, grazie per il gusto che aiuta a gradire il cibo per il nutrimento. Signore, grazie per la mente con la quale pensiamo, progettiamo, possiamo discernere il bene ed il male ed attuiamo la nostra e la volontà. Perdonaci, Signore, se spesso viviamo da ingrati rimanendo indifferenti ai tuoi doni. Aiutaci a ringraziarti sempre per ogni cosa.